passata la persona, così dice no, non è la cartolina. Ah, Quando la metti dalla stazione. Disperazione. Come fumano qua le donne fumano a catena. Questa è un'altra cosa da sottolineare, Enzo. Oh, buongiorno, buongiorno, buongiorno! ciao amici, Oggi con Enzo Delvi, non con The Gate. The Gate oggi aveva da fare. oppure posso fare la voce di Franco. Ciao ragazzi! Ciao, revisione pit stop. La revisione non servita, ma quando me la fai, quando una volta lei è e Barletta ieri si è svegliato, ma poi per poco, perché noi passammo, noi stavamo alla parallela, dove è successo il fattaccio ieri, Enzo. Una brutta giornata di cronaca praticamente, però. In effetti stamattina il giornale in prima pagina, Barletta tagliata alla gola, siamo a posto. Vabbè, questo ormai Enzo in Italia è l'ordine del giorno, purtroppo, diciamolo pure, da quando ci sono tutti questi extracomunitari, poi loro hanno un modo di vivere, però non tutti, sia ben chiaro, perché c'è gente veramente lavoratrice, educata, io ne conosco tanti, ma tanti ne conosco, che sono veramente educati e onesti. Sì, effettivamente non bisogna fare tutta la Anche l'italiano fa queste cose, non è che è la prima volta. Prego signora. Sono quei casi per fortuna sporadici che quando accadono Sì, meno male che sono. notizia. No, perché è brutto, è brutto. Poi fra connazionali, Sì, che vieni in una città che ti ospita e poi c'è questo epilogo, insomma, non è bello. Che poi Enzo, diciamolo pure, sono futili discussioni, cioè discussioni inutili, che non. Sì, vai a vedere in una lite tra ubriachi, sicuramente. Ma che hanno alzato un po' il gomito e poi va a degenerare. Quando uno poi sta nell'ira della violenza, che tu sei incazzatissimo, sì, in quel momento non vedi più niente. Purtroppo è così. No, è che magari questo è un atteggiamento da animali, perché sgozzare una persona ma poi anche con la cosa, come si chiama? Con la forbice per potare. Non è una bella cosa. No, fa molta tristezza sta cosa, Ma basta scherzare, è una bruttissima pagina per Barletta, E niente, dai, oggi vogliamo salutare tutti quelli che fanno volontariato. Oggi non lo so perché mi è venuta di fare questo saluto. Bisogna ricordarsi spesso di queste persone, ragazzi, che si prestano sì. per il bene della collettività. No, perché il volontariato è molto importante, è molto importante. Sul pullman tu non ci fai passare. Le Spice Girl! Le Black Girl. Noi no, fino a quando purtroppo siamo con i mezzi tecnologici, per cui a volte capita che ci si blocca. Tanto il motto lo sapete, non vi lasciamo mai senza salutarvi. Lello, adesso stiamo arrivando sul luogo, ecco, è proprio il caso di dire, ma no, senza scherzi, sul luogo del delitto. Se poi appena arriviamo a inquadrare, insomma, ciò che la popolazione sta facendo per quest'anima, ecco, questo è stato il luogo del delitto. Poi girare la camera. Non
certo con i fiori e con i lumini che si cancella tutto, però ci dispiace tantissimo che accadano queste cose. Ci dispiace veramente tantissimo. Come dicevo, Purtroppo ogni tanto ritorna il Medioevo dentro di noi e succede quel che è successo. Dicevi, Lello? diciamo che purtroppo queste cose succedono perché c'è poca sorveglianza, c'è poco giro di attenzioni, vero? Ma poi c'è anche il degrado sociale, perché mi rendo conto che queste persone magari possono vivere meglio nel loro paese, dove non sono più come un tempo. Ad esempio l'Albania, la Romania, sono paesi che sono cresciuti tantissimo, No, ma io ti posso garantire una cosa, Enzo, che sono stato in Romania in vacanza, E si sta bene. si sta bene, Enzo, e c'è una civiltà là, veramente da vedere, da vendere, c'hanno educazione da vendere, te lo posso garantire. Quindi magari ci arriva la parte meno bella, arriva. Enzo, Quelli che lì, se le regole sono rigide, bravo, non riescono. ci sono le regole che rispettano, qua non c'è nessuna regola e il problema è quello. No, anche perché ieri sera si parlava con un nostro amico che ha un'attività commerciale, dove alimentare commerciale, ha una pizzeria, insomma, e ci diceva che a volte, molto spesso, è costretto a chiamare i carabinieri per far allontanare queste persone che quando bevono una birra di più, insomma, cominciano a non ragionare. Danno fastidio. Io non penso che noi, se magari si va in un'altra nazione, facciamo questo, perché poi sappiamo cosa ci aspetta. È un po' perché ci piace onorare la nostra presenza fuori, ma soprattutto per una questione di quieto vivere, altrimenti non sai campare. Questa è la mia idea, Io ti ho fatto l'esempio prima, Enzo, l'esempio è questo, che se tu... E non siamo razzisti, perché se te vieni nel mio paese e sai vivere, io ti dico, ti apro la porta di casa mia, prego, sei il benvenuto, ma se non sai campare un po' mi devo allarmare, questo è il senso. Anche rima. Vabbè, voltiamo pagina. Dicevi, Lello, No, io un saluto agli amici del volontariato? di tutti i volontariati, qualsiasi persona che fa volontario. Dicevo, e chiudiamo veramente questo discorso. Io a Bolzano ci sono stato 2 volte. Io ho preso la multa in bicicletta perché là era zona pedonale. Il vigile mi ha fermato e io Però ti sei messo un po' a ridere. arrede proprio. O a piangere. Non arrede perché non la paghi la multa. Scratch. Però mi fa capire, ci sono delle regole, devi rispettarle. Va bene, dai, va bene. Poi vogliamo parlare della gente che non gli frega un cavolo, che quando uno è zozza, ieri l'hai notato anche tu. Dillo, dai. Stavamo Non seduti. dire dove eravamo, di quello che è successo. No, eravamo alla bettola, non lo dovevo dire. Al secondo piano, quella di fronte alla bettola. Enzo, a queste persone ce l'ha dice proprio.
Cioè, queste sono le cose più vergognose che possono esistere, Enzo. Cioè, bisogna sputtanarla questa gente, perché dopo quel gesto che ha fatto un gesto bruttissimo. Prima di tutto non ha rispettato quelli che stavano giù, cioè, dal secondo piano butta una busta di immondizia, cioè con le persone che stavano sedute a mangiare, e non gli fregava niente. In effetti siamo rimasti tutti con gli occhi. Stiamo a scherzare. Un gestaccio, dai. Quella è da multarla, quella a chiamare chi di dovere e fargli fare un bel verbalone e vediamo. Ma stiamo a scherzare veramente. E noi lasciamo sempre stare tutto. Ecco, se la signora o il signore viene multato, vedi, lo fa un'altra volta. No, comunque è stato un gestaccio veramente brutto, ignobile. Ma ci stiamo a scherzare. E poi sai come funziona, no? Tu stai giù, stai seduto, non vedi, all'improvviso senti il rumore e quella già ha chiuso la porta di casa, la finestra, invece il l'hai balcone. vista, l'hai vista, se vero? la scannavo. Questa è una cosa che non mi piace. Come è su verde. Si fa come il pit stop. Che si sveglia, perché si sveglia mica tanto, sono già le 9:15. No, visto che siamo, ti faccio vedere un'altra cosa. Faccio vedere il palazzo che hanno buttato giù. Ah, sì. È bello che le signore se ne vanno al mare, si rilassano un po', i mariti a lavorare, però diciamo che il lavoro che fa la casalinga, la massaia, sembra, ecco, la ruspa è il lavoro. Vedi? Qui siamo proprio nei pressi del Paraticchio, anzi siamo al Paraticchio. Vedi? Questa ruspaccia in azione. Ti fa un certo effetto. Sì, lo sai che poi riaffiora i ricordi, riaffiora i brutti ricordi, Però diciamo che io in effetti quando l'ho visto la prima volta, domenica, l'ho visto, cioè mi spaventai, un altro crollo, poi vidi la ruspa e capii. Michele Jacopone, buongiorno. Sei il primo che salutiamo, che ora abbiamo visto il tuo scritto. Salutiamo chi ci ha scritto, ragazzi. Ciao, buona giornata a tutti quanti voi. Vogliamo spendere due parole al grande Mino Cannito, al nuovo sindaco di Barletta, che veramente si sta dando da fare. Si cominciano a vedere i primi. Sì, la prima mano. Enzo, io ho già un nome per Mino Cannito, il sindaco del popolo. Il sindaco Sabino di Cataldo. Ciao Lello, ma i bagni si può fare sì o no? Come no, c'è una doccia che è la fine del mondo. Sì, bello. Cioè vorresti coniare Mino Cannito in uno slogan, in un simbolo? Il sindaco dei cittadini, il sindaco del popolo. Ma vedi già il fatto che gira nel paese è già tanto. È già tanto. È presente, un po' come faceva Cascella, dai. Sì. Io sono nato per dopo 5 minuti, l'hai fatto te, no, dopo 5 minuti. Moscaturus.
grande Peppe, il Peppe di Bari che va a fare sempre corsa. E va sempre di corsa. Beh, diciamo pure che è bello a quest'ora fare un po' di corsettina, un po' di... Sì, l'attività fisica, Lello, che qua ci vuole, i muscoli si addormentano. Ah, resta sempre tu. La gente, vedi. Buongiorno, arriva dalla Spagna, dalla solita immancabile Dolores. Ciao Dolores. Che dici? No, stavo pensando al volontariato, no? Quando c'è il Nobel. Ad esempio, mi chiedo, ma è mai stato dato un Nobel alla categoria del volontariato? È stato mai dato un Nobel all'isola di Pantelleria, dove è il primo approdo di tutti questi naufraghi, di tutti questi immigrati, e che poi vengono accolti comunque? Cioè, mi chiedo a volte con quale criterio decidono di dare il Nobel, perché ad esempio per me l'isola di Pantelleria merita il Nobel. Ma mi sa che ce l'hanno dato. No, Lello, il Nobel all'ospitalità, il Nobel all'accoglienza. Ma buca sono successi dei casini in Svezia tra loro, sai, il popolo pulito, il popolo senza macchie. E poi sei prima a fare casini. È morto il dottor Leonetti, 90enne, il League. Ok. Beh, pace, RIP. RIP perché ho 90 anni, specie del Masoia, però diciamolo pure, ha fatto una storia veramente. Era un radiologo, mi sa. No, non lo so, Lello, sinceramente. Sì. Era dottore. È il primo che ha investito sullo sport. Ecco perché io lo ricordo. Niente, ognuno di noi nel corso della propria vita deve lasciare un segno, una costruzione, un qualcosa che sia d'esempio, ecco. Ognuno di noi. E infatti, proprio quello che uno deve Ad lasciare. esempio, te hai trasmesso, hai contagiato questa barrettanità che magari c'era, ma era, però non veniva, era nascosta, dormiva, ecco. Qui abbiamo New Amnesia, Disco Service, che bacia a fare Enzo, sì. Mr. Move. Aia. E niente, dai, salutiamo, facciamo, diciamolo pure, una buona santa giornata a tutti quanti voi. Vi auguriamo il meglio del meglio. Col cuore. Buona giornata a tutti, buon martedì. Siate felici e fate sempre del bene. Poi vado a prendere la mamma che la devo accompagnare. Beh. Ciao a tutti, vi saluto, raga. E a vista da Enzo Delli e Lelurus. Ciao a tutti, buona giornata. Un saluto a The Gate. Aspetta, fammi... Ciao ragazzi.